Quindi io direi di far vedere adesso il video in cui Steven ci ringrazia e poi di andare a vedere come ha applicato questa cosa. Ok, Lo certo. mandiamo. Ciao Med, ciao Diego. Ciao ragazzi, benvenuti a questo video di risposta al video che ha fatto clamore sul nostro canale, ossia il video in cui correggi gli errori di Steven. Volevo leggerti alcuni dei commenti che sono arrivati e chiederti cosa ne pensi. Iniziamo con un commento da Pizza Pizza. Il nome è tutto programma, che scrive: credo che Parabiaghi nel suo ultimo video contro i maghi di mezza età che criticano le prestazioni altrui ce l'avesse con voi. No. Ho visto un pezzo del video incriminato di Parabiaghi e a me non ha per niente dato l'idea di parlare di me o comunque di noi. Poi vabbè, io ho sentito anche Alex. Esatto, quindi l'abbiamo sentito, vi faccio sentire anche un vocale in cui proprio dice: ciao Matt, perdona l'audio ma sono in macchina. Comunque no, non era rivolta a lui nello specifico, ti dico la verità. E quindi direi che non c'è alcun dubbio che non parli di lui. Certo, lui diceva che attaccava tutti quelli che criticavano Steven dal punto di vista tecnico, quindi noi non abbiamo parlato di quello, ovviamente, quindi non si riferiva a lui, però ognuno ha il suo pensiero, però comunque di certo Parabiaghi, Alex, non si riferiva a noi. Continuiamo con la carrellata, perché la maggior parte sono Alex Inabito che scrive: l'invidia in 16,46 minuti, lui ha vinto, altri maghi no alle altre edizioni, alcuni probabilmente non arrivano nemmeno alle selezioni. Quanti maghi rosiconi alla vittoria di un mago, da Andrea Bustizzo, un Castoro rosica meno, Mattia Verri. Insomma, ci sono tanti video, oppure un video in cui, di critica dove si ripete per tutto il tempo, non è una critica a posto. Cosa ne pensi di questi commenti? La prima cosa che mi viene da dire è: ma l'avete ascoltato il video? Sì, in effetti. Seconda cosa che mi viene da dire è: se l'avete ascoltato, l'avete capito? Perché secondo me avete sganciato l'ascolto dopo 3 minuti, vi è salito il sangue al cervello, perché non lo critico e dimostratemi che lo critico, non lo critico e rosico di che cosa? Cioè, ma si vede che non sto rosicando. L'ho detto, non mi interessa perché, come altri commenti che ho visto, vacci tu a vincere. Non succederà mai, perché non mi interessa partecipare a questi programmi, non che siano pessimi programmi, non interessa a me. Ho deciso di seguire nella vita altre cose, non sono meglio o peggio, sono cose diverse, non mi interessa. Ma dire non mi interessa non vuol dire non sono in grado, ho paura, non mi interessa. È così difficile accettare che una persona, e qua si entra il discorso dell'età, a una persona non freghi niente di andare a partecipare a un talent che tra l'altro nelle vostre voci sembra che ti proietti nell'Olimpo. Cioè è un talent che è un gradino, ma senza nulla togliere neanche a Steven, che va benissimo, che sicuramente ha un ritorno d'immagine, ma per qualità della percentuale dei concorrenti è un gradino sopra la corrida, ma che tacca o che voce importante nel curriculum è. Più che altro basta vedere la parabola di tutte le edizioni del talent. L'unico che ha avuto un lancio di carriera è stato Soldati, che ha vinto tipo la prima edizione. Ma le prime edizioni, di Got Talent. cioè, è cambiato il paradigma. Una volta tu arrivavi in televisione in seguito a tutto il lavoro che hai fatto per una valenza. La televisione era il punto d'arrivo, sì. E quindi sì che erano importanti i programmi che facevano una volta. Adesso tu parti dalla televisione per poi costruirti una carriera, quindi, ma non è che lo dico io, è sotto gli occhi di tutti che quello che cercano e la qualità è diversa. Non ci vanno, se non a pagamento, i professionisti in questi talent, ci va la gente che pensa, e qualcuno ce l'ha, perché io non dico che Steven non ce l'abbia, anzi, pensa di avere un talento e mostra il suo talento, ma non è un punto d'arrivo. Cioè, vincere il talent dovrebbe essere, come è, un punto d'inizio, non un punto d'arrivo. Certo. Tra l'altro la dimostrazione che non sia rosicamento e anzi sia un video costruttivo ce l'ha data proprio Steven, che abbiamo sentito. Ma è questo il paradosso. Scusa, ti ho interrotto. No, che abbiamo sentito dopo questo video e ci ha mandato proprio un video di risposta in cui si complimenta, anzi ti ringrazia, perché grazie a lui ha corretto una sua tecnica che ha poi portato in televisione. Quindi io direi di far vedere adesso il video in cui Steven ci ringrazia e poi di andare a vedere come ha applicato questa cosa. Ok. Lo certo. mandiamo. Ciao Med, ciao Diego. Volevo giusto spendere 2 parole al video di Diego dove mi giudica tecnicamente sulla performance di Italia's Got Talent. Io quel video lì l'ho apprezzato davvero tanto.
ho imparato delle cose nuove, ho appreso subito i suggerimenti e consigli di Diego e li ho messi in pratica in una performance girata a Italia Sì su Rai 1. Fatto sta che ringrazio Diego perché appunto io nella vita non si smette mai di imparare, quindi grazie Diego. Quindi mi pare chiaro che ti abbia ringraziato su ogni linea. Perché molto probabilmente lui l'ha ascoltato il video. Esatto, forse è l'unico che l'ha ascoltato davvero. No, beh, a onore del vero ho visto tantissimi commenti sono positivi, anzi. No, ma poi però cioè, e vorremmo proprio farvi vedere questa performance, come dice lui, di Italia Sì, e farvi vedere sia il pezzettino incriminato, tra virgolette, sia come poi lui in tempo zero, perché dopo aver visto il video è andato subito in Rai a registrare, ha applicato l'illogical move che tu hai spiegato in quel video. Quindi vi mandiamo il confronto dei due pezzi. Bisogno che mi dai una mano, quindi apri una mano per favore. E il tuo 6 di picche me lo tieni esattamente. Non chiudere gli occhi, quindi stai a guardare. Tieni un dito sopra l'asso di picche. E quindi mi pare chiaro che quel video era tutto fuorché critica sterile e invidia. Anzi, è stato un video utile che di tutti quelli che sono stati pubblicati per monetizzare su di lui, il nostro è stato l'unico che in realtà ha beneficiato allo stesso Steven, alla stessa persona che è stata criticata. certo, ma infatti tanto si sa che il mondo dei media funziona così. Cioè, mi stranivano certi messaggi, ma non perché mi fanno rimanere male, perché veramente mi fanno capire semplicemente che non è stato ascoltato il video, tutto lì. Poi ognuno è libero di pensare quello che gli pare, però almeno ascoltate il contenuto, invece di farvi salire il sangue al cervello dopo 3 minuti e non ascoltare questi famosi 16 minuti di... Guarda, possiamo fare un regalo a tutti quelli che hanno detto che rosichiamo, che vogliamo parlare di critica. Vogliamo regalarvi Diego in performance. Così, perché alcuni dicevano sì, vai a farlo tu, eccetera. Abbiamo voluto prendere un pezzo del quello che è il tuo, no? E metterlo in uno spettacolo molto informale, che ovviamente sarà live per tutte le restrizioni del caso, e che faremo in streaming il 25 aprile. C'è il link in descrizione dove potete registrarvi, e invitiamo tutti coloro che hanno criticato a godervi magari una serata che facciamo tutto pro magia, cioè legato sempre a voler diffondere cose positive, non critica sterile e basta. Certo, ma siete anche liberi poi di commentare lo spettacolo. Esatto. Tra l'altro non è uno spettacolo del mio repertorio, quindi sicuramente ci sono 1000 sporcature, ma ben accette le critiche e i commenti, non sono lì a dire sono Dio, anzi sicuramente in quello spettacolo ci saranno 1000 cose da criticare, ma sono ben accette se sono costruttive. Infatti penso sempre a quelli che si esibiscono agli spettacoli e poi finito lo spettacolo sono tutti lì a fare solo complimenti. Credo che tu sia il primo a volerle le critiche. Assolutamente. Perché grazie a quelle che tu puoi aggiustare il tiro. Certo, e sono il primo a dire questo spettacolo sicuramente ha diverse lacune, ma è voluto perché è uno spettacolo che è stato costruito in brevissimo tempo per dimostrare che anche in un periodo di crisi, se ci si ingegna un attimo, si riesce nel piccolo a esibirsi. Non è uno spettacolo, non è il mio spettacolo che faccio da anni, quindi ben guardatelo e criticate quanto vi pare, basta che ci sia un fondo costruttivo per tutti, per crescere io, per crescere voi, per crescere a tutti quelli che seguono il canale, seguono il nostro mondo. Esatto, beh, ovviamente il video, avendo avuto tante view, è andato anche a persone che non ci conoscono. Certo. Credo che anche sia normale. Questo video vi arriverà di nuovo perché magari l'algoritmo ve lo fa ritornare in home. Spero che abbiate capito il nostro messaggio e nel caso ci vediamo allo spettacolo del 25 aprile in cui lo vedrete performare dal vivo e potrete farvi anche un'idea di quello che per lui è la magia. Grazie mille. Grazie a te, grazie a voi come sempre e Ci vediamo alla al prossimo prossima. video. Ciao!